Il mio figlio è il mio figlio Come baby, l'ha da fare Quattro canzoni e ce ne andiamo, che oggi teniamo parecchie situazioni E il bis? Indivisibile Sempre indivisibile, io voglio fare Genis Jobly E dallo con sta Genis Jobly Ma perché? Io, tu, noi, indivisibili E vi faccio guadagnare un sacco di soldi Così papà da penna a capo sotto A me non ci serve niente a nessuno Qui sei speciale Sei tuo futuro Io voglio viaggiare Io voglio parlare Io voglio fare amore Tutti uguali sono i miei creativi Tutti nati dall'amore Si sapevo come si nasce Ma non si sapevo come si muore Ma ti sei guardata attorno, tu? Caggia, è normale, fa fa Si, ma ti fanno una bella cosa fa Non sapevo che veniva il momento che si facevano le domande Dottor Ma voi state dicendo che noi ci possiamo dividere? L'excelerà! mamma Son nadaQui vercolpa di un uomo Mamma! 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 Te lo sollezzi!